Fa sotto la curva, a me di contro la curva Fa sotto la curva, a me di contro la curva Fa sotto la curva, a me di contro la curva Fa sotto la curva, a me di contro la curva Fa sotto la curva, a me di contro la curva Fa sotto la curva, a me di contro la curva Fa sotto la curva, a me di contro la curva Grazie a tutti.